voi è la persona dietro di voi, è davanti a voi. Allora date questo bel abbraccio per riscaldarci un po' stasera, dai una parola di benedizione. Facciamo questo culto nel miglior modo possibile, essendo veramente chiesa. Fratelli, mi sento in obbligo, fratelli e sorelle, non solo fratelli, mi sento in obbligo di iniziare questo culto lasciando una brevissima testimonianza, perché abbiamo parlato sabato scorso e avete parlato anche in casa di questa settimana di essere chiesa, no? E io ho vissuto nella mia vita, io, Andrea e la mia famiglia, abbiamo vissuto nella nostra vita l'essere chiesa in questi giorni, o quanto essere chiesa possa essere una benedizione per le vite di ognuno di noi. Se vi ricordate il giorno del mio compleanno, ancora qualche settimana fa, come chiesa molti di voi si erano uniti per riuscire ad aiutarci in una situazione abbastanza critica che stavamo vivendo come famiglia, perché avevamo un mezzo di trasporto che io lo chiamavo il kamikaze, perché sapevo che partivo di casa, a volte neanche ero sicuro di partire di casa perché per accendersi ci metteva a volte 15 minuti, ma sapevo che partivo, non sapevo se arrivavo, avevo una ruota bucata, il ruotino di scorda già su, un finestrino rotto, avevo un cacciavite dentro il finestrino per tenerlo su, la valvola, non so come si chiama, c'era tutto un fumo nero dietro, appena toccavo l'acceleratore, fumate nere, sembrava quando dicono di no al Papa, no? Che c'è tutto il fumo nero, no? Succedeva un po' di tutto, motorino ovviamente che non funzionava, cos'altro c'era, non mi ricordo più, l'aria, mancava l'aria della macchina, non c'era proprio, non è che c'era la calda, non c'era l'aria, quindi siamo andati in giro questa settimana, c'era nebbia, freddo, con il vetro davanti tutto appannato e non si poteva spannare, noi tu allora così. Ho ringraziato Dio che c'è stata la nebbia, sapete, perché la parte davanti della mia macchina era tutta rotta, era tenuta su da delle viti che il nostro caro Tecno Paolo ha messo su, ma sono riuscito anche a rompere queste viti qua e tutta la parte davanti della macchina, se superava i 70 all'ora grattava per terra, io facevo la tangenziale 50 e tutti quanti mi suonavano. Ho ringraziato Dio che c'è stata la nebbia questi giorni perché potevo andare in tangenziale 50 e nessuno diceva niente. È stata una benedizione per me. Ma insomma, dopo questo regalo che come chiesa ci avete fatto per aiutarci a prendere una macchina, abbiamo cercato un'auto per tutte queste settimane. Sapete, alcune settimane fa siamo andati in una concessionaria, stavamo guardando alcune auto che potevamo ovviamente permetterci perché comunque non avevamo un budget da prendere una BMW e siamo andati in una concessionaria, c'era una macchina che mi piaceva tanto, ma appena l'ho vista questa qua è bellissima, ma non ho neanche voluto sapere il prezzo perché ho detto figurati, sarà eccessivo. Siamo tornati nella stessa concessionaria una settimana dopo e ho detto dai, almeno provo a salire per vedere com'è. Allora siamo saliti, appena siamo saliti ho detto questa qua è la macchina che dobbiamo prendere perché mi sono innamorato, sapete, full option, c'aveva tutte le cose, c'era il volante che si riscaldava, c'è chi aveva avuto una macchina con il volante che si riscalda, che era così inutile, però c'è il volante che si riscalda, ma il prezzo era ovviamente troppo alto per noi e siamo tornati ancora qualche settimana dopo in questa stessa concessionaria, intanto stavamo guardando sempre qualcos'altro che potevamo comprare, ma io avevo questa macchina nel mio cuore, sapete? E siamo tornati qualche settimana dopo, sono entrato tutto spavaldo nella concessionaria, sono entrato a vedere se si era passato il prezzo dell'auto e mi hanno detto no, non si era passato il prezzo dell'auto. Vabbè, insomma. Mi hanno chiesto anche quanto pensavi di spendere, gli ho detto la cifra, mi ho detto guarda, per abbassarlo così tanto devi essere, neanche il presidente dell'Italia abbasserebbe così tanto, ma stiamo cercando, Dio ci ha
ci ha permesso di trovare questa stessa macchina a un prezzo accessibile, qualcosa che anche per noi quando abbiamo visto, ma è possibile sicuramente arriverà una scatola di mattoni in una macchina. Ma insomma, fratelli, da ieri per l'onore e per la gloria di Dio abbiamo preso questa macchina, quella macchina che Dio ha messo nel nostro cuore fin dalla prima volta che siamo saliti. Io voglio ringraziare tutti quanti voi come Chiesa, noi come famiglia vogliamo ringraziarvi perché abbiamo provato che cosa significa essere Chiesa sulla nostra pelle. Abbiamo visto quanto questo benedice le nostre vite e che noi possiamo vivere ogni giorno questo essere Chiesa. Perché quando siamo Chiesa, Dio viene onorato e noi siamo benedetti. Amen. Grazie a tutti quanti voi come Chiesa per questo bel regalo che per mezzo di voi Dio ci ha fatto. No, per mandarci per dire abbiamo una bellissima macchina, è vero, abbiamo una bellissima macchina, ma non lo stiamo dicendo per ingrandire noi, stiamo dicendo per ingrandire Dio prima di tutto per quello che ha fatto e per ringraziare voi come Chiesa per come siete stati verso di noi. Amen. Facciamo una preghiera per cominciare questa serata. Oggi abbiamo il nostro culto Big Mission di missione, abbiamo qua degli ospiti speciali che ci parleranno di vita missionaria. Allora preghiamo Dio perché oggi possa mettere un seme missionario nel nostro cuore e che possa ricevere le nostre migliori lodi, la nostra migliore adorazione questa sera. Padre, nel nome di Gesù, siamo qua, Signore, oggi riuniti come Chiesa, come uno in Cristo per adorare il tuo santo, santo, santo nome. Ricevi, Signore, ogni migliore adorazione che questa Chiesa viene a innalzare a te questa sera. Ascoltaci, Signore, porgi l'orecchio alle nostre preghiere, guardi i nostri bisogni, Signore, comincia a già benedire le nostre vite attraverso l'azione sovrannaturale del tuo Spirito, della tua misericordia e della tua grazia. Signore, che questa sera possa essere una sera di cambiamento, di trasformazione, una sera di semina e una sera di fruttificazione nella vita di molti in questo luogo. Per questo noi ti preghiamo, ti benediciamo e ti ringraziamo nel nome di Gesù. Amen. Si rinnovi in ogni alba, i tuoi figli non hanno più nulla da temere, abbiamo trovato il nostro posto in te. Cantiamo tutti insieme nell'allegria e nel dolore, nell'allegria e nel dolore, tu sei costante, tutti hanno bisogno del tuo amore. Quando sale la marea, sempre da fermare, posso trovare rifugio.
abbiamo trovato il nostro posto in te, in te. La tua grazia si come l'acqua, i tuoi figli non hanno più nulla da temere, abbiamo trovato il nostro posto. 1, 2, 3 In te. ci separeremo. Io ti aspetto qui, non potrò che sapere sono qui, ti aspetto, vieni Dichiara io voglio la tua presenza. io voglio la tua presenza e il desiderio del mio cuore. Voglio alzare a te la mia voce, Io ti aspetto qui, la mia porta l'ho sempre. Sono qui, ti aspetto,
Dio, vicino a me, Dio, tu sei qui. Dio, tu sei qui, vicino a me, fammi restare qui con te. Dio, tu sei qui. Dio, tu sei qui. Dio, tu sei qui, vicino a me, fammi restare. Io voglio la tua presenza, io voglio la tua, il desiderio del mio cuore. Voglio alzare a te la mia voce e dirti la tua grazia, tutto ciò che io voglio la tua, solo la tua presenza. il desiderio del mio cuore. Voglio alzare a te la mia voce per dirti che la tua grazia già mi basta. Tua graça que te basta. Tua graça, da tua graça, da tua graça. Tua presença. Tua presença, Senhor. Vou olhando a tua presença no pessoal. Prendimi per mano e non lasciarmi andare via. Prezioso è ogni momento quando mi incontri, fai di me un altare. Voglio andare in profondità. Prendimi per mano. All'inizio, prezioso è ogni momento quando mi incontri, fai di me un altare. Voglio andare in profondità. Prendimi per mano e non lasciarmi andare via. Portami in un luogo dove solo io e te ci godiamo il momento.
bisogno del tuo amore, senza di te non vivo. Prezioso è ogni momento quando dichiari voglio andare. Prendimi per mano, non lasciarmi andare via, portami in un luogo dove solo io e te ci godiamo il momento. Ti amo papà, ho bisogno del tuo amore, senza di te non vivo. Mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita. Mi hai donato vesti nuove ed hai unto il mio capo. Mi hai accolto alla tavola come un padre che mi ama. Mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita. Mi hai donato vesti nuove ed hai unto il mio capo. Mi hai accolto alla tavola come un padre che mi hai visto, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita. Mi hai donato vesti nuove ed hai unto il mio capo. Mi hai accolto alla tavola come un padre, un padre, un padre. Mi hai visto, liberato, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita. Mi hai donato ed hai unto, mi hai accolto alla tavola come un padre. Io voglio te, solo te. Dichiari questo, niente più. Io voglio te, solo te Gesù, solo te, niente più di te. Io voglio te, solo te, di più di te. Vieni, scendi la tua gloria, vogliamo più di te. Vieni, scendi la tua gloria, vogliamo di più, di più. Vieni, scendi la tua gloria, vogliamo più di te. La Chiesa dichiara, vieni.
forte applauso al nostro Signore. Fai questo applauso dichiarando così, dicendo grazie Gesù. Dici grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie perché io sono qui. Grazie per questo privilegio. Grazie per la tua bontà. Grazie perché la tua grazia mi ha raggiunto. Grazie Signore perché sto vivendo questo momento nella tua presenza. Amém. A pace del Signore a tutti. Glória a Dio. Io ho chiesto al Signore un versetto per spiegare quello che il Signore sta facendo e hai voglia di fare. Mi puoi mettere il versetto per favore? Il cuore dell'uomo medita la sua via, ma il Signore dirige il suo passo. Questa sera, questo culto è un culto di missione. E io credo che, come me, io parlo di me, noi non siamo un missionario perché abbiamo tanta voglia di fare, perché la missione è una cosa molto difficile di fare. È molto difficile di fare. Tu devi dare tutto il tuo cuore, perché se tu non dai tutto il tuo cuore, tutto che ha dentro del tuo cuore, tu non fai niente. Se tu non hai amore per versare verso gli altri, tu non sei capace di fare missioni. Missioni è amore, missioni è camminare verso la strada che ti porta verso l'altro e non la strada che ti porta verso te stesso. La missione è morire e vivere per gli altri. Questo è fare missioni. Questo è veramente quello che il Signore sta impiantando dentro dei nostri cuori. Siamo una chiesa missionaria, sempre. Siamo stati sempre una chiesa missionaria, una chiesa che soffre, una chiesa che lotta. Prima, quando io sentivo la testimonianza del pastore Enrico, io mi veniva da piangere, perché veramente noi siamo una chiesa missionaria. Non ho mai passato qua un pastore che non avesse preso questo peso di portare avanti una chiesa missionaria, quando questa chiesa è missionaria. Quest'anno noi abbiamo fatto una sfida grandissima, il nostro pastore, di sostenere una missionaria. E quando la chiesa fa questo, la chiesa deve essere sicura di una cosa, che noi dobbiamo pregare per questo progetto. Io voglio che tu prenda la mano della persona che è vicina a te in questo momento. Guarda questa persona negli occhi e chiedi a questa persona: vuoi fare missioni insieme a me? Allora preghi con me, preghi insieme a noi, perché un missionario sparso in tutto questo mondo, se noi non possiamo sostenere questi missionari con i nostri soldi, con tante altre cose, sosteniamo questi missionari con le nostre preghiere. Loro hanno più bisogno delle nostre preghiere do che altre cose che possiamo fare. Non che non possiamo fare, perché possiamo lasciare di mangiare una volta alla settimana a McDonald's, possiamo lasciare di comprare un scarpe in più una volta all'anno. Se noi smettiamo di comprare una maglietta che sia all'anno, noi possiamo aiutare un missionario, noi possiamo fare missioni, noi possiamo pregare per questi missionari, noi possiamo fare molto di più. Noi possiamo fare. Questa chiesa può fare di più e questa chiesa vuole fare di più. Noi siamo una chiesa missionaria. Amém? Potete sedervi. Io ho portato qua questa qua è la nostra busta. È la nostra busta per missione. Quando noi guardiamo questo,
tante persone ti dicono, ma chiedete tanti soldi. No, noi non chiediamo soldi per noi chiediamo un aiuto per aiutare un missionario a parlare, a portare la parola di Dio a un bambino, a portare una parola di Dio ai posti che loro non hanno mai udito parlare del Signore. Quindi io ti invito a prendere questa busta, non importa quanto tu doni, non importa se è €1, se è €5, non importa, importante è che tu faccia questo, perché non è per me, non è per i nostri pastori, non è per la nostra chiesa, è per missioni. E una chiesa missionaria è una chiesa che cresce, è una chiesa, io non ho mai visto nessuno che fa missioni con tutto il cuore. Che il Signore non guarda la tua casa, che il Signore non guarda la tua vita, perché questo è fare missione. Quando esce del nostro cuore, noi facciamo con il cuore, noi facciamo con l'amore, perché tutto quello che noi mettiamo l'amore di Cristo, noi facciamo bene e facciamo che moltiplica. Tutto questo moltiplicherà la vita di quelli che vanno di incontro a queste persone, perché devono avere coraggio, ma devono avere anche qualcuno che li sostiene, perché loro non possono andare di un paese all'altro a piedi, non in questo mondo che viviamo adesso. Prima si camminava a piedi, ma adesso noi possiamo portare a questa persona un po' di sollievo in quello che loro fanno, che non è facile. Fare missioni non è facile. Fare missioni, le porte si chiudono, le persone non vogliono sapere di missione. Ma quando c'è una chiesa missionaria, quando noi facciamo missioni, tu puoi essere sicuro di una cosa: le porte dei cieli si aprono. E è questo che noi vogliamo, che le porte dei cieli si aprono per la nostra vita, si aprono per la nostra chiesa, si aprono per questa città, per questi paesi. Noi stiamo andando a pregare perché io ho chiesto al Signore un direzionamento per fare missioni in questa città, e la prima risposta che ho avuto di Dio è: prega. E noi siamo andati già 2 o 3 volte a pregare per la città di Verona, a Cittadella. E quando eravamo lì, non solo io ma anche gli altri missionari che siamo andati insieme, abbiamo avuto un'esperienza fortissima. Abbiamo sentito urli di bambini, donne che piangevano. Io pensavo che stavo diventando matta io. Poi parlando con la Mari, parlando con la Rose, parlando con la Sonia, abbiamo sentito la stessa cosa. Questa città di Verona urla, i nostri bambini urlano. Noi dobbiamo fare missioni qua. Finché i nostri missionari stanno facendo missioni in altra parte, noi dobbiamo fare la nostra parte qua in Verona. Noi dobbiamo portare la parola di Dio. E se tu non hai un minuto di tempo per parlare di Gesù a una persona che non ha ancora mai sentito parlare, comincia a pregare per questa persona. Seja un missionario in questa città, seja un missionario nella tua casa, seja un missionario per il tuo vicino. Há tante persone che ha bisogno veramente di udire che Gesù è la via, Gesù è il cammino, Gesù è quello che salva, Gesù è quello che cura, Gesù è quello che trasforma. Noi crediamo che Gesù può trasformare le vite. Noi crediamo che Gesù può fare miracoli, ma noi non possiamo credere e lasciare questo solo per noi. Noi dobbiamo dire a qualcun altro che Gesù lo fa, perché se solo noi crediamo, noi non vedremo la gloria di Dio, perché noi vedremo la gloria di Dio negli altri, facendo missioni nella vita degli altri. Lì sì noi vedremo la gloria di Dio. Amen. Io voglio in questo momento fare la 10ª offerta. Io voglio chiedere a voi che la 10ª offerta che sia una cosa venuta del tuo cuore, perché questa chiesa
è sostenuta dalle decime dell'offerta. Noi non abbiamo guadagno di fuori, noi abbiamo fatto per le missioni, noi abbiamo fatto una fagiolata, non so se tutti avete mangiato. Avete mangiato? Per le missioni. Noi abbiamo fatto un bazar, un mercatino, che abbiamo raccolto le fondi per la missione, perché della decima dell'offerta non possiamo, perché dobbiamo pagare l'affitto, dobbiamo pagare tante cose. Ma io devo raccontare velocemente una testimonianza, una mia testimonianza, di come Dio è fedele nelle decime in offerta. Io è 2 anni già, 2 anni qualcosa che io non vado in Brasile. Ho la mia madre che è da sola, lei ha 76 anni, appena compiuti 76 anni, e io l'anno scorso ho detto: mamma, quest'anno io vengo a trovarti. E lei è cominciata a avere tanta ansia e mi chiamava sempre: vieni, vieni, vieni. E io avevo mio marito nell'ospedale. Io dicevo: sì mamma, io vengo, quest'anno vengo, ma mio marito era in ospedale perché aveva avuto un derrame cerebrale e io non sapevo neanche se lui usciva da quell'ospedale, ma io ho detto: sì, io vengo a trovare. E quando lui era ancora in ospedale, io ho deciso di comprare il biglietto per andare in Brasile. Sapete che il biglietto per andare in Brasile costa un pochettino, vero? E mio marito era in ospedale, quindi io era quella che dovevo mantenere la famiglia. E io ho comprato i biglietti per pagare in rate. E lui era ancora in ospedale. E lui è uscito dall'ospedale, io non ho detto niente, è passato un paio di mesi, lui è stato ancora male, è tornato ancora in ospedale, quindi 2 mesi in ospedale, dopo 15 giorni a casa, più 2 mesi in ospedale, e io pagando i biglietti. E lui ancora non sapeva di questo. E io pregavo e dicevo sempre: Signore, tu sei mio Dio. Tu sei mio Dio. Io ho sempre dichiarato il Salmo 23 nella mia casa: il Signore è mio pastore, nulla mi mancherà, perché io sono stata sempre fedele nelle mie decime e nelle mie offerte. Io ho insegnato questi principi nella mia casa. I miei figli sono fedeli. Fabio è un bambino che appena ha cominciato a lavorare, ma lui è molto fedele, non è un bambino, è un ragazzo, mi è sgridato già, ho visto, non c'è problema. E niente, quando io sono andata a fare 7:30 e ho sempre pianto quando andavo a fare 7:30, perché mi facevano sempre pagare. Io non ho mai ricevuto un centesimo 7:30, ho sempre pagato. Io uscivo di là sempre piangendo. Perché dovevo pagare? Non capivo. Ho detto: ma perché io devo pagare? La mia sorella prendeva 1.000, 1.800 e io pagavo sempre. Ho sempre pagato. E sono andata quest'anno a fare il mio 7:30 e la ragazza mi ha detto: lei ha 2.700 euro. Io ho detto: Io ho detto: guarda bene questo, perché io non pago nessuno. Dopo che io prendo questi soldi, io non vengo qua a restituire, perché ho sempre pagato. E adesso lei mi dice che io ho 2.700 euro. E lei fa: sì, ha 2.700 euro. Sei sicura? Io ho detto: lei è sicura? Allora io torno a casa e vado a vedere quelli che dovevo pagare nei miei biglietti, no? I miei biglietti erano 2.700 euro. Quindi il Signore è fedele. Quando noi siamo fedeli, il Signore è fedele. Quindi io ti invito a questo momento: alza in piedi, preghiamo insieme, prendi la tua decima, prendi la tua offerta, perché il Signore che sustenta la mia vita, la mia casa. E dico un'altra cosa: mio marito ancora non sta lavorando, ma nella mia casa non manca niente. Oggi io stavo guardando, perché quando finisce l'estate vengono tutti a casa mia. Eravamo in 11 a tavola e io dicevo: come Dio è meraviglioso, c'era tanto cibo, c'era tanta cosa. Io dicevo: Signore, tu sei meraviglioso, Dio è meraviglioso. Amen.
Signore, in nome di Gesù, Padre, noi vogliamo ringraziarti, Signore. Noi vogliamo ringraziarti per la tua bontà, Padre. Noi vogliamo ringraziarti, Signore, per i miracoli compiuti nella nostra vita ogni giorno. Padre, io voglio ringraziarti, Signore, perché io sono miracoli, Signore. Io vivo dei tuoi miracoli, Signore. Dio, in nome di Gesù, metti, Signore, nel cuore di ognuno di noi, Padre, che tu, Signore, sei quello che fa miracoli, Signore, che tutto quello che noi portiamo nella tua casa, Signore, il Signore ci dà, Signore, 100 volte in più, Signore, perché tu, Signore, è quello che si allegra, Signore, di vedere un cuore donatore, Padre. Signore, noi ti ringraziamo, Padre, ti ringraziamo, Signore, per tutto quello che tu è nelle nostre vite, Padre, e in nome di Gesù, Padre, che ogni donatore, Signore, che ogni persona che venga a donare, Signore, la sua decima, la sua offerta, Padre, Dio, in nome di Gesù, Padre, e in nome di Gesù, che possano ricevere, Signore, 10 volte in più, 100 volte in più, Signore, perché tu sei quello, Signore, che prospera nella nostra vita, che prospera nella nostra casa, che prospera, Signore, nei nostri semi, Padre. E la decima e l'offerta, Signore, è un seme, Padre, che noi piantiamo oggi qui, nella tua casa, Signore, per il tuo reino, Padre. E in nome di Gesù noi ti ringraziamo, Padre, e in nome di Gesù. Amen. Soccorso, mio aiuto viene da te. Il cielo racconta le tue opere, Poesie scritte da te. sentieri di Se mi trovo perduto, so dove ti posso incontrare. Vi invito ad alzarvi in piedi in questo momento. Alzerò lo sguardo verso i monti, ti vedrò radiante come il sole. Seguirò la luce della tua grazia, perché so, sarai sempre il nostro Dio. Sarai sempre il nostro Dio. Dichiara: se la creazione tu proteggi, se la creazione tu proteggi, so che proteggi anche me. Niente potrà separarci, e niente potrà separarmi, perché dipendo da te. Se mi trovo perduto, so dove ti posso incontrare. Alzerò lo sguardo verso i monti, ti vedrò radiante come il sole. Seguirò la luce della tua grazia, perché so, sarai sempre il nostro Dio, sarai sempre il nostro Dio. Dichiariamo insieme: da dove viene il mio soccorso? Da dove viene il mio soccorso? Il mio aiuto! Chi guarisce i cuori rotti? Il mio aiuto! Dove viene il mio soccorso? L'aiuto viene da te. Chi guarisce i cuori rotti? Chi guarisce i cuori rotti? La mia speranza. Da dove viene la speranza? L'aiuto viene da te. Chi guarisce
nostro Dio, sarai sempre il nostro Dio. Sarai sempre il nostro Dio. Se mi trovo perduto, so dove ti posso incontrare. Aspetta che devo leggere qua che mi sono già dimenticata. In questo momento vogliamo chiamare il nostro fratello Andrea Calvin, che presenterà il progetto Gedeone. Facciamo un grande applauso al Signore. Più cerco Dio e più Dio è lontano. Più mi sforzo con i giovani, con gli scout, veramente di avvicinarmi al cuore di Dio, ma Dio è sempre lontano. Pensate, queste parole le ha dette un giovane studente qua di Verona, Francesco, perché lui cercava Dio, però per lui era un qualcosa sempre di lontano, non riusciva ad avvicinarsi, non riusciva a sentirlo. Se no che un bel giorno, davanti alla scuola, riceve il Nuovo Testamento dei Gedeoni. Torna a casa, apre il cassetto del comodino vicino al letto, lo mette nel cassetto e lo chiude. Solo che da lì a poco tempo lui giocava anche con dei ragazzi a pallavolo e questi suoi amici un giorno lo invitano ai battesimi in una chiesa evangelica. Chiaramente lui, per non essere scortese, lui era cattolico, per non essere scortese accetta e pensate che durante questo evento veramente il Signore, attraverso anche la parola, ha iniziato a parlare nel suo cuore. Infatti lui appena torna a casa, la prima cosa che dice: voglio leggere la Bibbia. Solo che cerca la Bibbia e non riesce a trovarla, e se no che gli viene in mente che nel cassetto aveva lasciato questo Nuovo Testamento. Quindi lui incomincia a leggere il Vangelo e pensate, cioè, da solo lui accetta proprio nella sua cameretta, accetta Cristo Gesù come suo personale Signore e Salvatore. Adesso Francesco è un nostro Gedeone e lui porta anche il pensiero, predica anche nella Chiesa. Veramente. Ho voluto raccontarvi questa testimonianza perché lo scopo primario della The Gideons International è proprio la salvezza delle anime. E voglio raccontarvi brevemente una mia piccola esperienza. Circa nel 2000 mi si avvicina un fratello, Fiorenzo, e mi dice: Andrea, conosci i Gedeoni? E dico: ma Gedeoni non ho mai sentito, ma chi sono? Che cos'è? Lui mi dice: guarda, vieni, c'è un evento qui a Verona e vedrai. Ho detto: ma sì, proviamo, vediamo chi sono. Tenete conto che io all'epoca andavo nei parchi con gli opuscoli a evangelizzare le persone. Questo era un po' il mio desiderio. E se no che entro e in pratica a Verona c'era un grosso raduno di Gedeoni, presumo che venivano anche un po' da tutta Italia, e in quell'occasione mi ricordo c'erano dei fratelli americani che raccontavano proprio le loro testimonianze nelle scuole. E mentre io li ascoltavo dicevo: wow, loro non hanno un semplice opuscolo, qualcosa che io posso dare nel parco, ma
danno proprio la parola di Dio, cioè danno il Nuovo Testamento. Ho detto, ma è qualcosa di fantastico, cioè, troppo bello per essere vero. E poi da lì ringrazio Dio perché veramente il Signore mi ha parlato e ho iniziato anch'io in quest'opera. E l'opera dei Gedeoni è nata nel 1898, se vuoi andare avanti, eccola qua, nel 1899 è nata quest'opera, e pensate che è nata inizialmente da due fratelli e loro non si conoscevano, non si conoscevano proprio, erano uomini d'affari per cui spesso loro viaggiavano in tutta l'America e pernottavano negli alberghi. Solo che proprio in quella sera, in pratica, tutte le stanze erano occupate tranne una, per cui queste due persone che non si conoscevano furono costrette a condividere la stessa camera. Solo che uno di loro due, prima di addormentarsi, prese la Bibbia, quindi realizzarono di essere due fratelli in Cristo e fecero la cosa più bella. Si misero in preghiera e mentre loro pregavano, il Signore mise nei loro cuori proprio il desiderio di creare un'associazione. E quando finirono questa preghiera, parlarono l'uno all'altro: ma anche a te il Signore ha messo in cuore questo desiderio? Sì, anche a me, però non riuscivano bene a capire di cosa si trattasse, nonostante che loro fossero dei commercianti, quindi uomini d'affari. Forse pensavano magari un'associazione per uomini d'affari, cioè non riuscivano bene a capire la volontà di Dio. Solo che organizzarono un altro evento e in questo evento erano solo in 3, pensate. E da questi 3 fratelli è nata proprio l'opera dei Gedeoni. Pensate che i primi anni in cui questa associazione è nata, inizialmente erano in pochi, voi penserete chissà quante scritture di queste avranno distribuito, chissà quanto avranno fatto. E invece pensate che nei primi anni di questa associazione hanno distribuito 0 scritture. Ma allora voi vi chiederete, ma allora cosa facevano questi fratelli? Cioè, non distribuivano? Cosa facevano? E loro erano tutti uomini d'affari, quindi commercianti, e loro si ritrovavano di sera negli alberghi. Tenete conto che nel 1900 c'era tanta prostituzione negli alberghi, però sapete, questi Gedeoni loro si separavano, quindi affittavano una stanza nell'albergo e condividevano la parola, pregavano, adoravano, un po' come questo culto che stiamo facendo noi. Ed è bello immaginare veramente che questi fratelli proprio, nonostante che il mondo seguisse la sua via, loro invece si separavano proprio per cercare il Signore. La loro prima missione fu quella proprio di portare la Bibbia negli alberghi, per cui ognuno di loro si recava per motivi di lavoro negli alberghi un po' di tutta l'America, per cui portavano una Bibbia, la lasciavano sul bancone, poi chi voleva leggerla poteva prenderla per poi riporla nuovamente sul bancone dopo averla letta. Solo che passarono gli anni e questi fratelli dissero: ma fratelli, perché anziché mettere una sola Bibbia sul bancone della reception non andiamo a mettere una Bibbia in ogni singola camera dell'albergo? Questo però, potete immaginare anche voi, comportava veramente costi inimmaginabili per questi pochi Gedeoni. E quindi organizzarono un evento. E in questo evento a un certo punto si alzò un pastore e disse: va bene, allora voi Gedeoni continuate pure a portare le Bibbie negli alberghi. Per quello che riguardano i costi di stampa ci penseremo noi assieme alle nostre chiese consociate, assieme alle nostre chiese consorelle. Quindi, da come potete capire, l'opera dei Gedeoni ha potuto espandersi in tutto il mondo grazie proprio al sostegno delle chiese, grazie proprio al sostegno dei pastori.
infatti per questo che anche i Gedeoni sono considerati proprio il braccio missionario della Chiesa, proprio il braccio esteso. Le chiese generalmente evangelizzano nelle piazze, nei parchi, nei luoghi pubblici, però invece i Gedeoni hanno 5 aree ben precise. La prima l'avete già sentita, sono gli alberghi. Infatti se vuoi andare avanti anche con la prima slide, eccola qua. Allora, qui eravamo assieme a dei fratelli, dunque noi al mattino facciamo le distribuzioni nelle scuole superiori. Eravamo a Legnago, poi finita la distribuzione della scuola siamo andati davanti all'ospedale di Legnago, in inverno era molto freddo anche, non siamo riusciti a resistere tanto. Poi al ritorno siamo passati in questo albergo, però l'albergo era chiuso perché c'erano dei lavori di ristrutturazione. Se non che dopo un po' di tempo mi chiama un mio responsabile e mi dice: guarda Andrea, che in questo albergo qui, torna indietro, eccolo qua, in questo albergo qui vogliono i quadrilingue. In pratica c'è stato un Gedeone tedesco dalla Germania che lui ha pernottato in questo albergo, ha parlato col direttore e quindi voleva questi quadrilingue, per cui noi siamo tornati e abbiamo lasciato, sono in 4 lingue, italiano, tedesco, inglese e francese per le camere. Poi vai avanti, c'è un'altra foto. Qua invece siamo a Caldiero, Hotel Bareta di Caldiero. Il secondo da sinistra è il proprietario, che lui adesso è su una sedia a rotelle. Ecco, pensate, durante il periodo di Covid, che qua a Verona in pratica gli alberghi erano chiusi perché comunque non c'era turismo, gli alberghi erano proprio completamente chiusi, lui invece raccontava che aveva tantissimo lavoro. Infatti ci ha spiegato perché durante il periodo di Covid anche tantissimi alberghi purtroppo hanno tolto, per un discorso di igiene, hanno tolto dai comodini i quadrilingue, o molti anche li hanno buttati via purtroppo. Invece lui cosa ha fatto? Lui li ha tenuti, lui ha continuato a tenerli nei comodini. E io gli ho detto, vedi Andrea, si chiama anche lui Andrea come me, tu hai avuto veramente così tanto lavoro durante il periodo di Covid, che comunque qua a Verona tenete conto che il turismo era zero proprio, che Dio proprio ti ha benedetto perché sei stato fedele con la parola di Dio. Ecco, poi la seconda area in cui, se vuoi andare avanti con la foto, la seconda area in cui noi distribuiamo, ed è quella che... Altra foto su per avanti ancora. Eccoli qua. Questo qua è il nostro lavoro, che noi partiamo da ottobre e arriviamo fino a giugno. Ed è quello che ogni settimana ci trova proprio sul campo, ci trova proprio in azione. Ed è bellissimo, sapete fratelli, perché... è vero, dobbiamo alzarci un po' prestino perché generalmente dobbiamo essere davanti alle scuole verso le 7:30, a volte anche 7:20, dipende, dalle 7:20 fino alle 8. Però posso dirvi, fratelli, veramente che quando doniamo questi pocket è bello vedere questi sorrisi in questi giovani, proprio ti si allarga il cuore. È vero che non abbiamo tanto tempo per parlare, però sono proprio questi sorrisi, a volte tornano indietro questi ragazzini, posso averne 2, posso averne 3, e noi li diamo veramente con grande gioia. E infatti voglio chiedervi, fratelli, se qualcuno di voi magari ha un lavoro magari che inizia sicuramente un po' in tarda mattinata, e se veramente dentro di voi avete la passione proprio di raggiungere questi giovani che la maggior parte di loro non conoscono Cristo, sapete, la maggior parte di loro sono veramente lontani da Dio, però se avete del tempo veramente io voglio incoraggiarvi a provare, venire con noi, le porte sono aperte e posso garantirvi che è una bella esperienza. Sapete, io dalla prima volta che io mi sono innamorato. Perché sono questi giovani, sapete, è questa la generazione che dobbiamo raggiungere.
come diceva la sorella, dobbiamo veramente pregare per questi giovani, perché loro sono il nostro futuro, fratelli. Poi oltre alle scuole superiori, Verona e provincia, e noi facciamo anche le università. Proprio le università è diverso perché loro entrano durante tutta la mattinata, quindi sono un po' più spalmati durante la mattinata, e nelle università abbiamo anche il tempo di parlare a questi giovani. Poi la terza area sono le carceri qua di Verona Montorio. Ovviamente noi non possiamo entrare in carcere, non possiamo accedere, però quello che noi facciamo, generalmente prima di Natale, quindi fra poco, porteremo una bella scatola di Nuovi Testamenti per il responsabile lì della portineria, che dopo lui ci pensa, perché loro a Natale hanno la messa e quindi distribuiranno questi Nuovi Testamenti sia ai detenuti ma anche ai familiari che entrano a Natale. E poi chiaramente diamo anche alla polizia penitenziaria, invece prepariamo un bel pacco con tanti Nuovi Testamenti, un pacco regalo, e questo è anche per la quarta area, che sono le forze armate, quindi qui c'è l'esercito, carabinieri, polizia, sono i pompieri, guardia di finanza. Ecco, per tutti loro prepariamo dei bei pacchi e sarà anche comunque anche per loro prima di Natale. Poi faremo il giro qua di tutti questi comandi che ci sono qua a Verona e li doniamo. Loro li hanno sempre accettati, c'è sempre stata anche una buona, si è creata negli anni comunque anche una buona amicizia. E infine la quinta e ultima area sono gli ospedali. Ecco, noi generalmente negli ospedali diamo il pocket bianco, piccolino, cioè differisce solo per il colore della copertina, poi il contenuto è uguale, e negli ospedali diamo anche un formato un po' più grande, un formato medio, per chi ha problemi un po' di vista. Solo che adesso negli ospedali è un momento un po' critico perché il dopo Covid c'è ancora un po' di difficoltà per entrare. Volevo un attimino soffermarmi proprio sul discorso delle scuole. Qui a Verona e provincia si stima circa che ci sono una media di 36.000 studenti tra tutta Verona e provincia nelle scuole superiori. E sapete, la maggior parte di questi studenti non conoscono il Signore, anzi direi che pochissimi sono quelli, i figli di credenti o comunque che hanno dato il cuore a Gesù, sono veramente pochi. E spesso se vediamo anche queste famiglie capiamo che sono famiglie anche provate, perché ci sono delle separazioni, possono esserci dei divorzi, ci sono parecchie sofferenze nelle famiglie, e soprattutto dopo il Covid anche nei giovani è aumentato un certo senso di solitudine, per cui loro si rifugiano sui social, sui giochi, attacchi di panico, abusi fisici, depressione. E pensate che da una statistica nazionale risulta che almeno uno studente su 3 una volta nella vita ha pensato al suicidio, pensate. Però noi Gedeoni abbiamo chiaramente questa chiamata proprio a raggiungere questa generazione, a raggiungere questi giovani, perché noi chiaramente diciamo loro che in Cristo Gesù c'è speranza, in Cristo Gesù proprio c'è la vita, perché sappiamo che Gesù è la via, la verità e la vita. E questa vuole essere anche una chiamata, sapete fratelli, una chiamata proprio alla responsabilità, proprio al cambiare il destino di questi giovani. Dobbiamo, come ha detto la sorella, innanzitutto la preghiera è la chiave, sapete, la preghiera è quella che smuove la mano di Dio, e non solo, ma anche noi dobbiamo metterci in azione, sapete fratelli. Infatti è per questo che io voglio proprio incoraggiarvi. Se qualcuno di voi ha del tempo libero, se vuole venire con noi, veramente le porte sono aperte. E posso dirvi anche che perché questa comunque è una chiesa giovane, veramente gloria a Dio, sapete fratelli, veramente io vedo tanti giovani qua, però vedere i giovani che adorano Dio, che elevano le mani a Dio, sapete, non c'è nulla di più bello veramente per questo,
perché a volte magari io ho conosciuto il Signore già a una certa età, però se uno lo conosce da giovane si risparmia tanti dolori, si risparmia veramente tante sofferenze. Ecco, vi chiedo, come ha detto la sorella, se potete ricordarvi di pregare per noi, pregate che il Signore ci possa proteggere. Noi spesso viaggiamo in macchina, in lungo e in largo, Verona, poi adesso quest'anno termineremo le scuole a Verona, poi dall'anno prossimo inizieremo la provincia. Se vi ricordate, se potete pregare per noi. Poi, se puoi andare avanti un attimo con le slide, eccola qua. E questi sono 8 paesi nel mondo in cui i cristiani rischiano la vita. E pensate che in questi 8 paesi, se magari volete anche farvi una foto, in questi 8 paesi ci sono i Gedeoni. E voi vi chiederete, ma com'è possibile i Gedeoni in Pakistan, Siria, paesi così musulmani? Chiaramente i nostri fratelli non hanno tutta la libertà che abbiamo noi di andare davanti alle scuole, andare davanti agli ospedali, andare nelle forze armate. Loro hanno solo un'area e sono gli alberghi. Ovviamente gli alberghi quelli grandi, quindi si parla proprio di alberghi internazionali. Infatti voi se entrate in queste camere, aprite il comodino, ovviamente c'è il Corano perché è un paese musulmano, però a fianco del Corano c'è anche la Bibbia. Per cui ecco, se potete ricordarvi di pregare per i Gedeoni di questi 8 stati, veramente che il Signore possa proteggere non solo le loro vite, ma anche quelli delle loro famiglie, dei loro figli. Veramente che il Signore possa accampare i Suoi angeli su di loro. E poi io sono qui anche per un altro motivo. Chiaramente questi Nuovi Testamenti hanno un costo, sapete, e se decidete di fare anche una piccola offerta per l'opera dei Gedeoni, io vi ringrazio già anticipatamente per questo. E voglio dirvi solo una piccola testimonianza. In Africa, pensate, ci sono stati dei nostri fratelli Gedeoni, sono andati a fare una distribuzione in una scuola elementare. Solo che a un certo punto esce il maestro e dice: io vedo che voi siete dei figli di Dio, ma quando è che tornerete ancora a portarci altri Nuovi Testamenti? Pensate, in Africa c'è un grandissimo bisogno di scritture proprio, e sapete, vengono prodotte a livello mondiale, vengono prodotte un tot numero di scritture, perché con i fondi che si raccolgono, però non si riesce a soddisfare tutta, per esempio come anche l'Africa, che è un continente veramente grande. E sapete anche una cosa che veramente a volte mi tocca, è che mentre a volte i nostri figli quando vanno a scuola, almeno io mi ricordo, anche Sonia, aveva veramente uno zaino pieno di libri, a volte sapete, magari lei piccolina ma con un zaino così pesante. Pensate che invece in Africa vanno a scuola, grazie caro, vanno a scuola e magari l'unico libro di testo che hanno è questo Nuovo Testamento che gli viene donato dai Gedeoni, pensate. Ecco, come vi dicevo prima, se qualcuno di voi avesse del tempo, volesse provare, posso dirvi comunque, guardate, io la prima volta che sono andato a distribuire mi sono innamorato, proprio perché vedere questi giovani, vedere come lei parlava anche, vedere, si fa missione, sapete, c'è un po' di sacrificio, ma questo sacrificio posso dirvi veramente che viene ripagato, sapete. Per cui se volete provare, se avete una certa passione per raggiungere questi giovani perduti, magari parlatene con Enrico, poi dopo lui mi avviserà, io e lui ci sentiamo spesso anche. Ecco, io avrei terminato a questo punto, desidero ringraziare ognuno di voi per la vostra attenzione e che Dio ci possa benedire, e ricordatevi di pregare per noi. Signore sia.
Amen, gloria a Dio. In questo momento vogliamo chiamare la nostra missionaria Sonia Calvi, che porterà la parola di Dio, porterà la sua testimonianza di questo primo viaggio. Io chiedo alla Chiesa di alzare in piedi, preghiamo per lei. Signore, in nome di Gesù, Padre, in questo momento noi vogliamo mettere, Signore, la vita, Signore, della tua serva, Signore, davanti al tuo altare, Padre. Dio, in nome di Gesù, che tu possa continuare usando, Signore, la sua vita, Signore, per benedire la nostra vita, Signore, perché attraverso della sua parola, attraverso della tua testimonianza, Signore, io lo so, Padre, che farai grandi cose nella nostra vita, Padre. Usa, Signore, la tua serva, Padre. Usa, Signore, lei, Padre. Ah, Signore, tu sai, Signore, tu conosci del suo cuore, Padre. Quanto hai un cuore, Signore, che ti ama, Signore. Lei è una persona che veramente ti ama, Padre. Quindi noi vogliamo imparare di questa sera, Signore, di quello che tu hai, Signore, messo nel cuore della Sonia, Padre. Che lei venga a traboccare, Padre, e che noi possiamo uscire di qua pieno, Signore, della tua bonanza, Padre, della tua parola, del tuo manà, Signore, in nome di Gesù. Amen. Pace a tutti, ciao, che bello essere qua, potete pure accomodarvi, grazie. Beh, prima di farvi vedere un video che Lucas ha preparato per noi con tanta cura oggi, volevo un po' presentarmi, perché in realtà vedo tanti visi di persone che non ho mai visto e sono così contenta, davvero. Oggi stavo contando, ho detto, caspita, sono venuta in questa chiesa 8 anni fa, forse 9, e tutte le persone che sono qua da 8, 9, 10, 11 anni che conosco, oggi dico, oh, ci sono anche tantissime persone che non conosco ed era meraviglioso quello che Dio sta facendo qui. Sono tanto grata, anche grazie ai pastori, grazie Sandra per avermi invitata oggi. Mi chiamo Sonia, per chi non mi ha mai visto, per chi non ha mai sentito parlare di me. Ho 24 anni e sì, ho frequentato questa chiesa per tanto tempo e grazie a Dio. Non so cosa dire, però sì, vedo come Dio ha usato le persone qua per proprio catapultarmi nel proposito che Dio aveva per la mia vita. Quindi davvero ogni volta che torno dico, oh, Dio è buono, come usa le persone, come usa noi, no? Come lavora con noi. È meraviglioso. E da settembre, in realtà da agosto, ho lasciato il mio lavoro e dopo essere stata in missione l'anno scorso ho deciso di tornare e adesso vivo ad Arco e faccio parte di questa organizzazione che si chiama Youth with a Mission, giovani con una missione. E questo ottobre siamo stati in missione. Una mia amica si chiama Elisabetta, 2 anni fa è stata in Iraq e mentre era lì ha detto c'è qualcosa di molto speciale in questo paese. Cos'è Dio? Cos'è che vuoi fare qua? C'è qualcosa soprattutto con gli italiani che tu vuoi fare qua, perché lei è andata con un gruppo di americani e gli americani stavano lì, bevevano il tè, dopo 2 ore dicevano ma perché dobbiamo bere tutti i giorni tè con le persone per 2 ore? Perché dobbiamo stare a tavola tutto questo tempo? Non possiamo fare cose. La cultura in Iraq è molto relazionale e le persone ti invitano e nelle loro case sono molto aperti e si prendono un tè con te per ore, possono parlare per ore. E davvero c'è qualcosa di molto speciale anche nella nostra cultura, no? Anche noi siamo molto bravi a stare a tavola,
primo, secondo, dolce, no? E amiamo questo, c'è qualcosa di molto, molto simile, seppure molto diverso nella cultura italiana, alla cultura del Medio Oriente. E quindi sì, questa ragazza ha detto, ok, devo portare un gruppo di italiani in Iraq. E sì, io, Elisabetta, 2 ragazzi italiani e Lucas, abbiamo detto di sì e siamo partiti quest'ottobre. E volevo farvi vedere un video che è molto molto breve, poi condividerò qualche testimonianza e la parola. Ok. L'ultima macchina che avete visto è una macchina che hanno usato per combattere contro l'ISIS, quindi questa è un'altra storia, però abbiamo incontrato questo ragazzo che è un missionario e in realtà sì, oggi pensavo che cosa posso condividere perché sono successe così tante cose in così poco tempo. Però penso che ci sono le testimonianze di queste persone che possono incoraggiarci tantissimo. Questo ragazzo non condividerò il suo nome, però lui ha dato la sua vita a Gesù e ovviamente lì c'è tanta persecuzione, però la persecuzione non viene necessariamente dal governo, quanto più dalle famiglie. Quindi la sua famiglia l'ha completamente rigettato. E ha bruciato il padre e tutte le cose che questo ragazzo aveva e oggi lui è un missionario lì e ci ha guidato con quella macchina che veniva usata per combattere l'ISIS. Quindi sì, eravamo in un'area molto molto particolare e lavoravamo con persone rifugiate, essenzialmente. Non nominerò la ONG che ci ha ospitato per motivi ovviamente di sicurezza, però sì, eravamo con questo gruppo etnico, popolazione, gli Yazidi, che a causa dell'ISIS si sono dovuti spostare dalla loro città, Mosul, e essere rifugiati. Adesso sono da 10 anni ad Ahuk e vivono in tende con il caldo afoso, torrido d'estate e il freddo d'inverno, può nevicare e loro vivono in tende. E davvero mentre ero lì, potrei parlare per ore di questo, però la domanda di che cos'è la giustizia era proprio così chiara nella mia testa. Che cos'è la giustizia, Dio? E quello che ho visto però in queste settimane è davvero che il lavoro che questi missionari stanno facendo lì è incredibile. Giovani stanno dando la loro vita a Gesù, alcuni lo fanno in segreto perché ovviamente se lo facessero pubblicamente verrebbero
rigettati dalla famiglia, alcuni lo fanno con coraggio, no? Come il ragazzo che abbiamo sentito prima. Però è davvero molto molto incoraggiante quando andiamo nelle nazioni, vedere quello che Dio sta facendo. Forse andiamo per un breve periodo, però incoraggiare i missionari dopo che sono lì per anni, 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 no? E quindi sì, è stato un viaggio per me che ha cambiato molto la mia prospettiva. Potrei parlare per tanto tempo, però voglio anche condividere una parola con voi. Ma se avete domande potete dopo il culto venirmi a parlare, a chiedere e se volete di più possiamo sentirci, un caffè, io ci sono. Allora, volevo chiedere alla regia se puoi mettere per me il versetto 9 del capitolo 1 di Giosuè, per favore. Non te l'ho io comandato? Sii forte e coraggioso, non ti spaventare e non ti sgomentare, perché il Signore il tuo Dio sarà con te dovunque andrai. Questo è il tema di questa sera, con noi. Dio è con noi. E sono molto colpita ogni volta che leggo la storia di Giosuè, perché non so se voi sapete, però Mosè ha condotto il popolo di Israele fuori dall'Egitto fino al deserto, no? E poco prima di entrare nella terra promessa, Mosè ha disobbedito a Dio e quindi lui non è potuto entrare nella terra promessa, ma lui è morto fuori, solamente potendola vedere da lontano. E poi Giosuè è stata la persona che ha preso questo popolo di Israele e l'ha condotto nella terra promessa a Israele, no? E voglio leggere con voi Numeri 20 dal versetto 1 al versetto 13, perché qui vediamo un Giosuè che è giovane, che sta ricevendo da Dio una chiamata, no? Guida il mio popolo nella terra promessa. Però vediamo anche il cuore di Dio verso Giosuè. Io sarò con te. Questo è il cuore di Dio verso Giosuè e io credo anche, e oggi condivideremo questo, il cuore verso di noi, che Dio ha verso la Chiesa e verso di noi individualmente. Ora, tutta la comunità dei figli di Israele arrivò al deserto di Sin il primo mese. Il popolo si fermò a Cades, là morì e fu sepolta Maria. Non c'era acqua per la comunità, perciò ci fu un assembramento contro Mosè e contro Aronne. E il popolo si mise a contestare Mosè e disse: fossimo pur morti quando morirono i nostri fratelli davanti al Signore. Perché avete condotto l'assemblea del Signore in questo deserto per morire qui noi e il nostro bestiame? Perché ci avete fatti salire dall'Egitto per condurci in questo luogo detestabile? Non è un luogo dove si possa seminare, non ci sono fichi né vigne, né melograni e non c'è acqua da bere. Allora Mosè e Aronne si allontanarono dall'assemblea per recarsi all'ingresso della tenda di convegno. Si prostrarono con la faccia a terra e la gloria del Signore apparve a loro. E il Signore disse a Mosè: prendi il bastone, tu e tuo fratello Aronne, convocate la comunità e parlate a quella roccia in loro presenza, ed essa darà la sua acqua. Tu farai sgorgare per loro acqua dalla roccia e darai da bere alla comunità e al suo bestiame. Mosè dunque prese il bastone che era davanti al Signore, come il Signore gli aveva comandato. Mosè e Aronne convocarono l'assemblea di fronte alla roccia e Mosè disse loro: ora ascoltate, o ribelli, faremo uscire per voi acqua dalla roccia? E Mosè alzò la mano, percosse la roccia con il suo bastone 2 volte e ne uscì acqua in abbondanza e la comunità e il suo bestiame bevvero. Poi il Signore disse a Mosè e ad Aronne: siccome non avete avuto fiducia in me per dare gloria al mio santo nome,
agli occhi dei figli di Israele: voi non condurrete questa assemblea nel paese che io le do. Queste sono le acque di Meriba, dove i figli di Israele contestarono il Signore, che si fece riconoscere come il Santo in mezzo a loro. Una cosa che ho scoperto molto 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 interessante è che quando piove nel deserto, l'acqua si accumula fra le rocce e poi viene coperta dalla sabbia. Quindi si creano queste sacche, questi serbatoi d'acqua in mezzo alle rocce, che però a occhio nostro, nudo, non vedremo mai, no? A meno che tu sia un pastore delle pecore e un po' il deserto lo frequenti, no? E chi è che era un pastore di pecore che frequentava il deserto per 40 anni? Mosè. Mosè sapeva che se tu percuoti con un bastone le rocce, la sabbia si sgretola e l'acqua sgorga. Mosè lo sapeva, probabilmente avrà abbeverato le sue pecore molte volte in questo modo. Eppure Dio gli aveva dato un incarico, essere pastore del popolo di Israele. E Mosè lo stava facendo molto bene, noi vediamo tutta la storia, non sarò qua a raccontarla, però arriva questo momento e Mosè va davanti al popolo, prende il suo bastone, colpisce la roccia 2 volte e l'acqua sgorga. E voi direte: sta facendo un buon lavoro perché sta abbeverando il popolo di Israele, perché sta facendo il pastore del suo gregge. Eppure Dio non gli aveva detto questo. Dio gli aveva detto: parla alla roccia e io farò uscire dalla roccia l'acqua. Ed è molto interessante per me vedere in questa storia come seppure Mosè stesse facendo qualcosa per Dio, perché lui stava facendo il pastore del gregge del Signore, però non lo stava facendo con il Signore, non lo stava facendo con Dio. In quel momento ha disobbedito a Dio e una frase che mi spezza il cuore è quello che dopo Dio dice: voi non vi siete fidati di me. Perché il cuore di Dio non è mai che noi facciamo cose per Lui, il cuore di Dio è che noi siamo con Lui, perché noi lavoriamo con Lui. E c'è molta differenza fra questo, fra fare cose per Dio, lavorare per Dio, essere dei piccoli soldatini che camminano e fanno cose per Dio, riempire la nostra schedule, la nostra agenda di cose, invece lavorare con Dio. È molto interessante vedere che Dio poi ha scelto Giosuè, no? E se vedete la storia di Giosuè, ogni volta mi commuove, perché c'è scritto che Mosè andava e veniva dalla tenda del convegno, dove poteva vedere Dio, dove poteva stare con Dio. E poi c'è sempre scritto che fuori dalla tenda del convegno c'era sempre Giosuè, invece lui rimaneva lì. E questa cosa mi tocca il cuore, perché dico, non è un caso che Dio ha scelto Giosuè dopo Mosè. Non è un caso. Giosuè sapeva stare con Dio. Giosuè usciva dall'accampamento, perché la tenda del convegno era sempre fuori dall'accampamento, andava in questo luogo deserto e cercava Dio e stava con Dio. E sapete, oggi stavo nella mia cameretta, mi stavo preparando per questa predica e ho visto un disegno che mi aveva fatto Catrini per il giorno del suo matrimonio. Avevano preparato questi disegni per tutti gli ospiti e Catrini mi aveva disegnata con la mia collana Patmos. Non so se qualcuno che mi conosce da anni se la ricorda, oggi non ce l'ho più perché si è un po' rovinata. Però questa collana per me era molto importante, perché Dio mi aveva parlato in maniera forte che il mio compito è quello di andare a Patmos. E Patmos è l'isola, se forse alcuni non lo sanno, dove Giovanni è stato esiliato e dove Giovanni ha visto Gesù e ha ricevuto la rivelazione che poi dopo troviamo scritta nella Bibbia in Apocalisse. E c'è scritto che
era lì, solo, sperduto in questa isoletta, un uomo così pericoloso che l'hanno dovuto nascondere in un'isola nel Mediterraneo, e lì ha visto Dio. C'è qualcosa di molto molto speciale quando noi usciamo dall'impegno della nostra vita quotidiana per stare con Dio. C'è qualcosa di molto speciale quando noi usciamo dall'accampamento, quando noi andiamo nella nostra Patmos, quando noi ci rinchiudiamo in un posto in cui nessuno può vederci e stiamo con Dio. Il fatto è che Dio mi sta parlando molto anche in questo periodo, però oggi pensavo, caspita, se Lucas, che è il mio fidanzato, anzi in realtà io non l'ho ancora introdotto, però noi ci siamo fidanzati ufficialmente, ci sposeremo ad aprile quest'anno. Però se lui facesse tante cose per me, immaginate se mi facesse la lavatrice tutti i giorni, se mi stirasse i vestiti, anche i calzini, se mi facesse da mangiare, mi facesse la benzina alla macchina quando ne ho bisogno, però se lui non stesse mai con me, io mi sentirei tristissima. E il cuore del Padre l'abbiamo visto prima, è in Giosuè quando gli dice io sarò con te. Come sono stato con Mosè, così io sarò con te, non temere. Perché il cuore del Padre è che noi stiamo con Lui, il cuore del Padre è che noi facciamo la nostra vita quotidiana come con Lui. Questo è il cuore del Padre. Sì, se noi facciamo mille cose per Dio, facciamo la lavatrice, cuciniamo per Dio, bla bla bla, però non stiamo con Lui. Io penso che il cuore di Dio è addolorato. Voglio leggere Matteo 28, perché che missionaria sarei se non nomino il mandato. No, però mi ricordo che quando io e i pastori ci siamo trovati per fare il B-Kids, il programma, vedi anche le nostre chiamate, no? In quel momento, perché il pastore voleva fare 5 lezioni su ravvedimento, battesimo, 5 lezioni. Io ero lì, no, dobbiamo fare una lezione sul grande mandato per forza. Vedi la nostra chiamata Andrea, diceva preghiera, adorazione. È meraviglioso. Però sentite qua cosa dice. Versetto 19, è Gesù che parla. Andate dunque, fate i miei discepoli, tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro a osservare tutte queste cose che vi ho comandato, e ecco, io sono con voi tutti i giorni, sino alla fine dell'età presente. Questo è bellissimo perché Gesù sta dicendo andate per il mondo, fate i miei discepoli, battezzateli, evangelizzate, insegnate loro, discepolateli, bla bla bla. Però non lo fate da soli. Non fate le cose solo per me, facciamole insieme. Io sono con voi fino alla fine dell'età presente. Fatelo con me. E io penso che c'è una grande differenza. Da fuori forse non si vede. Quando noi facciamo le cose per Dio, e io l'ho visto questo nella mia vita, e sono la prima che posso dire ok, ho visto nella mia vita la differenza tra fare semplicemente le cose per Dio e farle con Dio. Perché è molto molto facile essere dei robottini e fare tutto perfetto per Dio. Però il frutto è che non ci dà vita. Il frutto è che, anzi, ci sentiamo un po' morti dentro. Il frutto è che ci fa stancare, che quando torniamo a casa siamo
ho bisogno di dormire per 3 settimane adesso. E io sono andata così in Kurdistan, stanca, cioè ho appena iniziato la vita missionaria, stanca. E lì Dio mi ha parlato molto, ero malata un giorno classico da missione, stai male per 3 giorni circa, virus intestinali oppure cibo che non si è digerito bene. Eravamo io e Elisabetta con i nostri barattoli vicino, non si sa mai. E mi ricordo che stavamo parlando e dicevamo, ma ormai stava per finire il tempo, ci sentiamo così rilassati qua. Perché? E di sicuro c'è qualcosa di molto molto speciale in Kurdistan, della vita lenta e tranquilla che probabilmente Gesù viveva, perché venivano un po' dal Medio Oriente lì. Però c'è proprio una differenza quando noi facciamo le cose con Dio. Quando noi lo rendiamo partecipi della nostra evangelizzazione, del nostro momento di discepolato, della nostra lavatrice, del pasto che cuciniamo per noi stessi, per i nostri amici. C'è qualcosa di molto, molto, molto diverso quando noi viviamo la nostra vita nelle grandi cose, nelle piccole cose quotidiane, ma lo facciamo con Dio. Perché questo è il cuore del Padre. Il cuore del Padre non è mai, ok, adesso voi siete i miei servi e fate quello che vi dico. Il cuore del Padre è, io sono vostro Padre, stiamo insieme, sediamoci qua, stiamo a tavola, 3 ore, parliamo. Non semplicemente perché Dio ha un'agenda nella nostra vita, adesso tu devi arrivare dal punto A al punto B e poi al C prossima settimana, ma semplicemente perché Dio è deliziato nel vedere te alla sua tavola. Dio è deliziato nel darti Gesù come sposo. E sapete, adesso io sto organizzando un matrimonio e io non vedo l'ora di sposarmi. Non vedo l'ora di sposarmi. Penso che le persone che si sono sposate lo sanno. È proprio un desiderio che dici, non vedo l'ora. E una cosa che io e Luca stiamo parlando spesso è, in realtà immagina se la Chiesa fosse così emozionata di sposarsi con Gesù. Immagina. Io ogni giorno cerco cose, cerco decorazioni, candelabri. Se avete portacandele, contattatemi. Sono alla ricerca disperata. No, però ogni giorno mi sveglio e dico, è un giorno in meno. Ogni tanto guardo sull'app che ho, dico, sta arrivando, meno 160. Però immagina se la Chiesa fosse così emozionata di sposarsi, perché io e Luca ci sposeremo, ma quello non è il matrimonio dell'anno, del secolo, della vita. E anzi, penso che la relazione che noi abbiamo qua, le cose che ci succedono quotidianamente, ci mostrano qualcosa che è molto più bello, qualcosa che è ancora più perfetto, qualcosa che è ancora più meraviglioso, che sarà le nozze dell'agnello. Il matrimonio fra la Chiesa e noi. Un giorno noi ci sposeremo con Gesù. E questo è sempre stato il cuore del Padre, che noi siamo con Lui. E Gesù ce l'ha detto, io sarò con voi fino alla fine del tempo presente. Ma non solo per l'eternità, perché quando verrò a prendervi ci sarà un tavolo, una mensa preparata, bellissima, e ci sposeremo e saremo per l'eternità con Dio. Io non voglio perdere la mia vita a fare cose per Dio che magari possono essere buone, ma farle senza di Lui. Perché un giorno io passerò la mia eternità con Lui e voglio conoscerlo. Dire, questa è una cosa che a te piace, questo è qualcosa che a te rende felice, questo è qualcosa che ti emoziona, Gesù. Voglio farlo con te. Non voglio farlo da sola, perché se lo faccio da sola mi toglie vita, se lo faccio da sola mi fa sentire appesantita, ma se lo faccio con Gesù
È semplice. E non per dire che le cose facili, le cose che noi facciamo con Dio sono facili, perché noi passiamo difficoltà. Però la vita con Gesù è molto semplice. A volte la rendiamo molto difficile. Stavo parlando con Lucas, preparavo questa parola e dicevo, come si fa a vivere con Dio? In realtà è un processo che, cioè, se io vi dicessi 3 punti, 4 punti, come vivere con Dio. Punto 1, prega la mattina 2 ore. Punto 2, voi direte, ok, proviamo. È una relazione. Come non posso dirvi come si fa una relazione? Come fai a essere amico con una persona? Cioè, non è che tu hai 3 punti per essere il migliore amico di sempre. È una relazione. Lo impari essendo amico. Come fai a essere la migliore figlia? Cioè, lo impari mentre sei figlia, mentre sei insieme a tavola, no? Quando io e mio papà parliamo insieme, non è che, ok, mi siedo, punto 1, devo sorridere, punto 2, no, è bello. Questa è la parte migliore del Vangelo. Che un giorno saremo con Gesù per sempre. Fino alla fine dell'età presente. E poi per l'eternità. Però l'ultima cosa che voglio dire, perché il tempo sta volando, è che dice, io sarò con voi. E quindi all'inizio ho letto quel versetto che diceva, non temere, io sarò con te. Ed è vero, il Vangelo è intimo, è per me. Però qua Gesù non sta parlando solo con Sonia, non sta parlando solo con Gabi, non sta parlando solo con Fabio, non sta parlando solo con ognuno di noi. Gesù sta dicendo, io sarò con voi. Perché in realtà la sposa di Cristo non sono solo io. La sposa di Cristo siamo noi. La sposa di Cristo in realtà non siamo solo noi, è la Chiesa globale. Cioè quei credenti che si trovano nelle case in Iraq, quei Gedeoni che sono in Siria e che stanno evangelizzando magari poche persone. Quella è la Chiesa. Questa è la Chiesa. E Gesù non sta parlando solo, Sonia, non temere perché io sarò con te, ma sta dicendo, Chiesa, sposa mia, non temere perché io sarò con voi. Gesù verrà a prendere noi. E una cosa molto molto bella del nome di Dio, Emanuele, è che è Dio con noi. Non è Dio con me, Sonia Calvi, è vero, Dio è con me, però un modo molto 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 semplice, molto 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 biblico, di vivere con Dio, è di essere uno in Cristo, è di essere la sposa. E non è che solo il mio mignolo vuole sposare Lucas, solo magari mio anulare perché c'è un anello, ma è tutta la Chiesa. Quindi questo è, sì, il messaggio che mi sentivo di condividere con voi. Davvero vorrei che magari in questi giorni, se non vi ricordate niente di questa parola, che almeno pensiate, ok, c'è una Patmos, c'è una tenda del convegno fuori dall'accampamento dove io posso incontrare il mio Dio, ma poi dopo ci sono tante piccole cose nella mia giornata che io posso fare con Lui. E non ci sono zone sante, santissime, che ok, in chiesa è una zona santa, e nella mia cameretta mentre leggo la Bibbia è qualcosa di santo, ma poi dopo quando cucino a casa mia, quando lavo i pavimenti, quando pulisco la chiesa, no. Dio è con noi fino alla fine dell'età presente. Tutte le cose che facciamo. Quando andiamo in missione, quando predichiamo qua, quando andiamo a evangelizzare,
quando facciamo battesimi, quando insegniamo la parola di Dio, quando cuciniamo per il nostro vicino di casa, quando facciamo la lavatrice, quando stiriamo i nostri vestiti per chi li stira. Io devo ammettere che sto stirando meno da quando sono in una comunità di internazionali, perché nessuno stira vestiti. Però sì, ogni piccolo dettaglio della tua vita, questo è il cuore di Dio per te. Fallo con me. Fallo con me. Facciamolo insieme. Amen? Amen. Vi chiedo di alzarvi. Invito il gruppo di lode qui. Sì, Signore, grazie perché tu sei con noi. Grazie perché tu sei Emanuele, Dio con noi. Grazie perché non sei con noi solo quando leggiamo la Bibbia, solo quando siamo super spirituali. Tu sei con noi in ogni momento. E grazie, papà, perché tu ci chiami in comunione con te. Grazie perché ci chiami a cercarti e a stare vicino a te sempre, fino alla fine dell'età presente, fino a che ci verrai a prendere. Signore, vogliamo dirti che non vediamo l'ora che questo giorno arrivi. Non vediamo l'ora di poterci sedere alla tavola del Re ed essere per te, con te, per sempre. Sì, Signore, non vogliamo semplicemente essere piccoli robottini che vivono la loro vita come schiavi, ma siamo figli. E Signore, davvero rivelaci tutti i giorni cosa vuol dire essere figli del Dio Altissimo, ed è Emanuele, Dio con noi, sempre, fino alla fine dell'età presente e per l'eternità. Gesù, vogliamo dirti che ti amiamo, che desideriamo davvero che tu venga a prenderci. Quindi sì, ti diciamo Maranatha, vieni presto nostro Gesù. Amen. Riconosco che sei mio Signore, qui davanti a te. Ciò che voglio è solo adorare, io mi arrendo a te. Riconosco che sei mio Signore, qui davanti a te. Ciò che voglio è solo adorare Yahweh, Yahweh, El Shaddai, Adonai, riconosco che sei mio Signore, qui davanti a te.
so che sei mio Signore, qui davanti a te. Ciò che voglio è solo adorare Spezzo le catene, sciogli ogni laccio mentre ti adoro. Fascio ogni ferita, porti guarigione mentre ti adoro, mentre ti adoro. spezzo ogni catena, sciogli ogni laccio, mentre ti adoro, mentre ti adoro. Fascia ogni ferita, porti guarigione, mentre ti adoro, mentre ti adoro. Spezzo ogni catena, sciogli ogni laccio mentre ti adoro, mentre
Vogliamo ringraziare il Signore per questa bellissima serata che abbiamo avuto alla sua presenza e che tutto quello che abbiamo sentito questa sera possa mettere in noi un seme che possa portare molto frutto nella nostra vita e nelle vite delle persone che sono intorno a noi. Chiedo di accendere le luci, stiamo per terminare, siamo andati un po' avanti con l'orario oggi, ma sono felice anche che questo sia successo perché abbiamo così avuto modo di sentire le testimonianze del nostro caro fratello Andrea, e se dopo qualcuno vuole entrare in contatto con lui per sapere di più dei Gedeoni, se non li conoscete, se volete aiutare questo progetto missionario, potete fermarlo prima che scappi via, oppure venite a parlare con me. Se volete sapere di più della missione di Sonia, parlate con lei. Oggi sono qua con lei altre persone di questa organizzazione YWAM. C'è Tom, il grande Tom, l'uomo con cui si può parlare ma nessuno lo può vedere oggi. Oggi lo abbiamo visto qua insieme a noi. C'è Lucas, ovviamente, c'è Lucas che già lo conosciamo, Carrie che anche lei l'abbiamo già conosciuta, sono stati qua con noi. Vogliamo anche presentare la famiglia degli amici di William, Leandro, insieme a sua moglie Sara e Pedro che sono lì dietro. C'è anche un'amica del nostro fratello Soterio con noi che si chiama Carlis, giusto? Grazie. E abbiamo anche insieme a Gladson là dietro c'è Madrina, giusto? Vi chiedo scusa per la pronuncia se ho sbagliato qualcosa, ma cosa può dire la Chiesa a tutti loro? Siete benvenuti nel nome di Gesù. Se qualcuno vicino a loro può dargli un abbraccio di benvenuto a questi nostri visitanti, farli sentire benvenuti. Qualcuno che dà un abbraccio ai nostri visitanti. Forza Chiesa, andiamo a dare un bel abbraccio. Un abbraccio a Tom, finché avete l'occasione di avere Tom qua, date un abbraccio a Tom, per piacere. Amen. 2 minuti vi passiamo gli avvisi di queste settimane. Questo mercoledì ci sarà questo è dopo del mercoledì. Prima, il mercoledì ci sarà il Be Brave in preparazione del rifugio delle donne, rompano il tetto, che comincerà giovedì, sarà giovedì, venerdì e sabato. Penso che non ci sono più posti, o ci sono ancora? Ci sono ancora 4 posti disponibili per il ritiro delle donne che comincia questo giovedì per 3 giorni. Se volete partecipare, parlate subito con Andrea. Le prime 4 partecipano, le altre non partecipano più perché non ci sono più posti. Prossimo avviso, sono aperte le iscrizioni al corso Seguitemi, il nostro corso ministeriale. Sono aperte fino a sabato prossimo, quindi se qualcuno vuole partecipare a questo corso che vi inizierà per lavorare all'interno di questa chiesa, avete da questo sabato fino al prossimo per iscriversi, dopodiché comincerà il corso. Prossimo avviso, sabato prossimo nel nostro Adorarti sarà insieme a noi il pastore leader del progetto missionario della Chiesa Assemblea di Dio di Campo Grande, che è la chiesa che nel 2010 ha cominciato questo lavoro missionario qua a Verona, e sarà qua con noi sabato prossimo nel nostro Adorarti, quindi non perdete questa serata. E infine la fine del nostro musical di Natale sarà il nostro culto, il nostro Adorarti di Natale il 21 dicembre alle ore 20, che avremo un teatro da presentare. Penso che abbiamo finito gli avvisi, siamo stati molto veloci. È festa, tantissimi auguri. Chi ha compiuto gli anni nell'ultima settimana? Vieni qua, Levi, subito. C'è qualcun altro che ha compiuto gli anni nell'ultima settimana per fare gli auguri prima di terminare il culto? Sì, grazie. Chi ha compiuto gli anni? Tom. Domani? Tom, domani. Caspita. Elisabetta, vieni Elisabetta, per piacere.
È un piacere poterti avere qua. Tom, vieni anche tu, perché penso che non ti vedremo, ci vedremo in gloria. Vieni qua, Tom, vieni anche tu che prenditi gli auguri. Amen. Facciamo una preghiera per loro, per benedire il nuovo anno che Dio gli ha messo davanti. Che piacere avere Tom in mezzo a noi questa sera. Bene, possiamo stendere le nostre mani verso di loro per benedire questo nuovo anno. Padre, nel nome di Gesù, in questo momento come Chiesa, come uni in Cristo, alziamo le nostre mani per benedire la vita dei nostri fratelli, di Levi, di Elisabetta, di Tom, ai quali hai dato, Signore, un altro anno di vita. Ti chiediamo, Signore, che la tua pace, Signore, che ogni gioia, ogni allegria, ogni realizzazione che viene da te possa essere presente, accompagnarli durante quest'anno, ma ancora di più che la tua presenza mai possa abbandonare le loro vite. Noi ti preghiamo per questo nel nome di Gesù. Amen. Tanti auguri a voi, tanti auguri a voi, tanti auguri a voi, tanti auguri a voi. Parabéns pra vocês nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Amen. Vi ricordo che siamo ancora in questo nostro proposito di 20 giorni in vista dell'anniversario del compleanno della Chiesa che avremo il 30 novembre. Domani sarà l'8° giorno, come 8° giorno staremo leggendo l'8° capitolo del Vangelo di Giovanni e come ogni mattina saremo in preghiera su Zoom dalle ore 6. Come sempre mandiamo il link sul gruppo della Chiesa e tutta la Chiesa è benvenuta a partecipare di questo momento di preghiera insieme. Amen. Possiamo fare così con le nostre mani e chiediamo che la stessa benedizione che abbiamo desiderato sui nostri fratelli possa accompagnare la nostra settimana, che la pace che viene da Dio, che la sua gioia, che la sua realizzazione, che la sua presenza ci accompagni ogni momento di questa settimana e che l'amore di Dio Padre, che la grazia di Gesù Cristo e che la comunione con lo Spirito Santo di Dio sia con tutti quanti noi e come uno in Cristo possiamo dire Amen. C'è da mangiare qualcosa, restiamo qua insieme, continuiamo questa bella serata essendo Chiesa. Justiça em si morreu, supremacia e condição são Deus. Som. Lembrem da canção, Cristo é o retrato de Deus, e que foi feito antecedeu primeiro, antes do nascer, fez justiça em si, morreu, supremacia e condição são